Allora, è proprio un'annuale. Ehi ti! Ma che ci stanno appena bene? Ah, c'è il cucchiaino. Guarda qui. C'è il cucchiaino. Sai fare il video? E non ho mai bevuto. Non ho mai bevuto. Non ho mai fatto. A tronzo! Ti ti! Per me, per me. Per me, per me, per me. Per me, per me. Per me, per me. Questo è un cuore. Per me, per me. come a me do aviso da niente? come a me do aviso da niente? come a me do aviso? ahhh ahhh